La stoltezza, l'errore e il peccato, l'avarizia occupano gli spiriti tormentando i corpi, e noi alimentiamo gli amabili rimorsi come i mendicanti nutrono i loro insetti. Caparvi i peccati, fiacchi i pentimenti, ci pagano lautamente le nostre confessioni, e sul sentiero di fango ritorniamo lieti, credendo che vili lacrime lavino ogni colpa. Sul guanciale del male, Satana Trimegisto culla a lungo lo spirito incantato, e il ricco metallo della nostra volontà è svaporato da quel sapiente chimico. Tiene il diavolo i fili che ci muovono. Scopriamo un fascino nelle cose ripugnanti. Ogni giorno, d'un passo col fetore delle tenebre, scendiamo verso l'inferno, senza orrore. Come un misero vizioso che bacia e morde il martoriato seno di una vecchia puttana, noi rubiamo in fretta un piacere furtivo, spremendolo con forza, come una vecchia arancia. Come un milione di elmenti, stipato, brulicante, un popolo di demoni, fabagordi nei cervelli, e con il respiro scende nei polmoni, fiume invisibile, la morte, con lamenti sordi. Se stupro, veleno, pugnale d'incendio, non hanno ancora ricamato, con segni piacevoli, di pietosi destini, il banale canovaccio, è che l'anima nostra, ahimè, non è troppo ardita. Ma tra gli sciacalli, le cagne, le pantere, le scimmie, gli scorpioni, i serpenti, gli avvoltoi, i mostri guaiolanti, urlanti, grugnenti e striscianti dell'infame serraglio dei nostri vizi, eccolo là il più brutto, il più immondo, il più maligno. La noia non si scalmana con gran gesti e grida, ma farebbe facilmente una rovina della terra e in uno sbadiglio ingoierebbe il mondo. Ha l'occhio gonfio di involontarie lacrime e sogna patiboli fumando la sua pipa. Quel leggendario mostro? Tu, lettore, lo conosci, ipocrita lettore. Neossimile, fratello.